Ma davvero Marco Bezzecchi è già un big della MotoGP? Se guardi quello che ha fatto al primo anno in Aprilia, ha poco da dubitare. Al primo anno, in ufficiale, nel 2025, chiude il mondiale terzo con 353 punti. Mette insieme 3 vittorie nelle gare lunghe, 3 nelle sprint, 15 podi totali e 5 pole position, numeri che nessun pilota Aprilia aveva mai fatto prima in MotoGP. In un solo anno è passato da secondo di Martin a uomo di riferimento del progetto, quello che porta la moto sul podio quasi ogni weekend. E non è stata una fiammata, perché oggi, nel 2026, è leader del mondiale davanti a Martin, Di Giannantonio e il resto della griglia. Chiamatelo ancora outsider se volete, ma i numeri sono chiari. Marco Bezzecchi è già entrato nel club dei grandi della MotoGP e il bello probabilmente deve ancora arrivare.